Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' tutto pronto e si sentono molto felici di poter cantare e aprono appunto le loro gole a una continua ricerca di suoni nuovi o di suoni a loro già noti. Nel cantare provano una grande felicità, anche ascoltare cantare spesso vi riempie di felicità, a volte no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.